Ciao tesoro, ricordati, sono già arrivato in azienda e tu non smettere di essere adorabile, ok? Ciao, ciao. Soldi. 100.021, 100.022, 100.023. 100.024, 100.025, perfetto. Anche quest'anno i guadagni sono buoni. Bello impossibile. Cento, cinquanta, che vita. Ciao Amante. Bello. E adesso a me. Chiamo moglie e dico che questa sera farò tardi. Tanto tesoro. Ciao. Ciao, sì. Senti, anche qui oggi rimango in ufficio. Devo sistemare alcune pratiche. Sì, ti amo, ti amo. Ti penso tanto, sì. Sì, anche tu, sì, sei la mia vita, sì, sì. Ti amo, tesoro, ti amo. Ti amo. Ciao. Ma cos'è quello? Un biglietto. Se te stesso vuoi trovare un viaggio, devi fare una bacia. I miei clienti. Mi gira la testa. Ma dove sono? Dove mi hanno catapultato? Il mio pettine! Ho perso il mio pettine! Chi sei tu? Dove sono? Dove sono? Ciao Zingara. Nick Portman, ti aspettavo. Tu dici Zingara a me? Vieni qui, avvicinati. Perché mi devi avvicinare? Chi sei tu? Non ti conosco. La speranza. Non vedo negli occhi tuoi. Tu parli troppo e ascolti poco. Non ci siamo completamente. Ma ti stai guardando? Se continuerai così, vieni qui, resterai da solo. Solo. Capito? Resterai solo. Da solo. Da solo, senza nessuno. Fattile. Tradisci tua moglie. Fattile. Pensi solo a te stesso. Io sono, caro mio, la tua coscienza. Tu non hai capito un accidente. Un accidente hai capito.
di cos'è in realtà la vita. Vieni, ti mostrerò alcune cose. Donna, che mi devi mostrare? Guarda, caro mio, questo è un albero. Lo capisco. Ma come vedi, hai i rami secchi. Non ti dice nulla. Un albero, rami secchi. L'albero indica di solito la vita, ma un albero così indica solo la morte, la disperazione. Lo sai che tristezza. Ma prendi anche tu un tuo. Anzi no, scusa, visto che sono la tua coscienza, io lo so che tu sei troppo egoista, pensi solo a te stesso e alle tue cose. Vedi? Neanche le tue cose. Sei sboccato, brava! Perché pensi solo a te stesso e alle tue cose? Lascialo qui, abbandonalo qui, questa stupida cravatta. Ne hai migliaia a casa. Che te frega? Ne ho solo 4. Hai mi ricordi mia moglie? Tua moglie? Forse. No, è così. Hai il viso, sei mia moglie! Io ho le apparenze di tua moglie, ma in realtà non sono tua moglie, è la tua coscienza che parla. E voglio darti questo oggetto. È una crisi. Sei una persona troppo superficiale, ma credo che dopo questo sogno che stai appena facendo in questo momento. È un sogno? Cambierai. Come è un sogno? Vedrai se è un sogno. La classifica, perché? È il indica il tempo. Caro Nick Bortman, il destino è dentro di te. Tu hai il potere di cambiare le cose. Solo tu. Vai via, vecchia strega! Strega! Tu invece chi sei? E qualcuno mi spiega perché mi trovo nel terreno del mio agriturismo? Io sono. Faccio parte del tuo sogno. Sei l'amante? Io ho le sembianze di tua moglie, ma non sono tua moglie. L'amante vuol dire? La tua amante? Che significa questo? Io faccio parte del tuo sogno, ma sono una punk. Non sei punk, non hai niente, hai solo uno specchio. Lo specchio? Guarda di te stesso nello specchio. È bianco, è non la carta, cretina. Non ti vedi? Non ti vedi? Perché anche non vedi tu che io sono punk, ma io nella realtà sono punk e mi vedo nello specchio. Sì, io no? Sto impazzendo, ora sto impazzendo. Sei punk! Quello lo dici tu? Io sono punk, caro Nick. E questo lo scoprirai. Non hai né una cresta né oggetti della morte, come vorrai dire. Hai bruciato le è caduta, grazie a te. Sono stata io. Ho portato un vento che è caduto. Comunque, caro Nick, impara a guardare le persone. Osservami. Come fai a non vedere che non ho una cresta? Non ho le cose di Brody Joy Dutt. Caro Nick, tu non devi guardare solo le persone fuori, perché l'apparenza è data. Quindi stai dicendo che devo guardare oltre l'apparenza? Certo, tu devi guardare anche una persona come all'interno, non solo all'esterno. E così, tu hai un po' di francesca, no? Grazie. Mi piaci lo stesso. Ecco, cari. Perché ti conosco, so com'è il tuo carattere. Non c'è bisogno di guardarti all'esterno. Bisogna conoscere le persone. Devi imparare questo, caro mio. Prima una pazza, o una punk che si crede pazza, o una pazza che si crede pazza. Non so, io me ne vado. Ora ti regalo questo specchio ritratto, dove tu metterai la foto con tua moglie e il tuo futuro bambino che sta per nascere. Bambino, non ho bambini. Zitto, tua moglie è incinta. L'hai messa incinta tu, caro Nick, non ricordi? Hai dimenticato anche questo addirittura? Sì. Ma avevo una moglie? Sì. Ti aspetta un figlio.
sono sugli sogni. Però che ne spero? Qual è? Non la mia cosa. Non pensavo che io avevo quell'ufficio. Perché sei così giù? Ti amo. Nick, svegliati, Nick. Cosa? Quando lui è finito, Walter, senta. Walter, ho una moglie, ho un figlio, fa poco. Perché, Nick? Perché sei dormito? Ho finito con questo. Ho finito. E sei anche licenziato. Addio, signor Nick. Ciao, arrivederci. Nick, io sto vedendo che tu adesso sei sincero. Sì. Non so cosa ti è successo, se hai avuto questo sogno. Non so perché sei cambiato, ma l'importante è che sei cambiato. Sono felice adesso che sei un uomo diverso. Oh, Nick. Oh, ti voglio bene. Ti amo anche io. Ti amo. Ti amo. Number one fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My bitch,